E' bella tutti prosciutti! Oggi giocheremo a questo gioco bellissimo! Allora, ma che cazzo sta grafica? Oh, oh, gioco del merda! Cazzo sta grafica! Cazzo sta grafica! Cazzo sta grafica! Sono pochino più porchi chi è? Porco due! Diccio! Come girano i personaggi da play? Come girano questi? Ok, andiamo, non facciamo il cazzarò più. Andiamo in un occhiale... Cazzo stavo dicendo? Cazzo! Giochiamo... Seduta stavola... Eh sì, il gioco lagherò un pochino perché da poco cambierò portazione. Di nuovo, quindi... Certo... Andiamo solo anche lì... Un po' di zippo... Ok... Attuncio... Un po'... Un po'... Un po'... Un po' di zippo.. Bolog Edsa... Un po'... Un po'... Un po'. Un po' con jungle, dunque... Un po'! Un po' con jungle mamheri... Uffio conquered! Un po' con jungle mamheria! Un po'... blocchi non mi dite che devo mettere 37 ds pomsta 223 si mokno poichè voldemort ci sto anonimo anonimo 267 che lo chiamo porco 2 dei 7 porco 2 se ci vuole ad avviare un cazzo di round ragazzi che cosa sto sentendo sentite sentite oh clic del mio mouse clic del mio castiera sentite giù un secondo è frenziosissima anche se dicono che è meccanica e sto avvicinandomi fuori ok grafica un po' di merda ragazzi giochiamo con la grafica più di merda del mondo proviamo video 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 grafica più merda del mondo oh cristo che merda visto che merda giochiamo con la grafica peggiore di fortnite no raga è ingiocabile con sta grafica raga però eh non ho forte è molto meglio direi molto meglio anche se vi comprendete di essere gioco con tutte pps un nuovo format potremmo fare un nuovo format cioè potremmo fare un nuovo format cioè per me è male attenzione questo è che mi piace di merda che è il nostro che è il nostro che è il nostro che è il nostro Stronci me l'hanno rubata Ragazzi se devono morire Se devono morire questi Sono un fottuto nappo Sono un fottuto nappo Sono un fottuto Ma questo è l'ormano Ha poteri di nuovo Il primo però è Un kill fortissimo Ragazzi ho fatto la kill Ragazzi tu devi capire che questo gioco ti tasso i nervi Cazzo qui dobbiamo andare cazzo duro però eh Un fottuto nappo ho fatto una cazzo di kill no io una cazzo di kill bello bello io non ci voglio credere che ho perso di una cazzo di kill non ci voglio credere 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 beh direi che questo video fa merda